E allora, per punizione, stasera vai a letto senza carosello. Ti meriti una punizione, quindi niente carosello, vai a letto, subito! E non ti sognare di guardare carosello, sai? Fila, letto e ricorsa! Ma che carosello e carosello? Non ti ricordi che sei in punizione? No, no, l'hai combinata troppo grossa. Stasera, niente carosello! Fila! Laggiù nel montana, tra balli e cowboy, c'è sempre qualcuno di troppo oltre a noi. Black Jack va girando e dicendo a gran voce che vuol passare un caffotto di noce. Ma quando mi vede quel cane ravingo, si mette giù a cuccia, perché io sono... Ringo, bravo! E qui l'ho davanti, più brutto che mai, o sono più svelto oppure sono guai. Il sole nel cielo è una palla di fuoco, sarà mezzogiorno, mezzogiorno di fuoco. E vedendo la carne montana che stringo, a lei vengono tutti a mangiare con... Grinco! Siete splendidi! Un palomone, il pirata panciocone, che soffa ai mare col suo filo da leone. Con un corta pazienza, s'applicare ogni violenza del gorsaro. A malano, lo possiamo torturare! Ma cosa vuoi torturare? Ma porta pazienza, soveglia come fai a aprire la bocca. Nella pampa sconfinata, dove le pistole dettano lezze, il caballero misterioso cerca la bellissima donna che ha visto sul giornale. Sode un grido nella pampa. Parmensita, abita qui? Tre tipaci l'hanno presa mentre andava a far la spesa. Dov'è, dov'è, dov'è la donna? Caballero, che pistola! Chi è con lei? Non è mai sola! Bambina, sei già mia! Chiudi il gas e vieni via! Mamma, mamma, lo sai chi c'è? È arrivato il merendero, è arrivato col sombrero, è arrivato eccolo qua! I muchace, le muchace vanno lì dal dindondero, mamma, dammi del dinero, mamma, dammi del dinero, è arrivato il merendero! E lì, e là, e là che lo aspettava, e lì, e là, e là che lo aspettava, e lì, e là che lo aspettava, e lì, e là che lo aspettava, Miguel. Miguel son me! Olivella, col marito vuole visitar un castello molto antico di tanti anni fa, Invidiosa Maria Rosa come lei può far Ma non è capace, non la sa proprio di parlare Bon, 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 tutto bene e mi va Bon, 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 e mi piace ma no E, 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 non capisco perché Tutto vada bene ogni volta solo a te L'istrettore, lei è un fenomeno, non sbaglia mai E, ma, anch'io ho commesso un errore Non ho mai usato la lì Ma si oscura la pancata Se è Giocondor impicchiata In tutto il mondo, in tutto il mondo Nessun è cattivo come Giocondor Cimabue, Cimabue, fai una cosa nel bagli due E che cagnara, sbagliamoci in pà E in che maniere Qui fanno tutti così perché loro sono grandi E io sono piccolo e nero E mi giustizia però Brava, brava, caglia rosa Ogni cosa sai da più Qui la vita è sempre rosa Solo quando ci sei io Senti che signora